Musica Musica Sì, sì Vai Joe Ciao Joe Sì, eccolo Sì Vai, vai, vai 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 Sì Sì Vai, vai, vai Angolo, dai! Non so, non so, mai nessuno sulla ribattuta. Alla inzaghi che la fa 100 tanti gol. Allora lì, ci fai hanno imparso, non devi neanche correre, devi mettere sulla ribattuta. bravo bravo buona Capri si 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 vai giù vai giù vai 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 va bene va bene va bene bravo Nuri su va bene così così bravo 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 Gio e vai vai Ferra bravo è bene dai che dai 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 Grazie! Grazie! Grazie, grazie! Eh mio Dio. Chi topo, che culo! Perché le culo? Lei, è lei? Dai, dai, dai! Una cosa che fa? Uno, due, due. Un po' di culo, sai? Riad voulo, sì. Bello! eccomo bravo Matteo bravo Matteo dai Vicky dai Vicky bravo Matteo si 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 vai dai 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 Joe bravo Joe va bene bravo Matteo bravo Matteo dai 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 bravo Matteo dai bravo Matteo dai bravo Matteo grazie bravo Matteo grazie Sì, Samu vai incontro. Ma come? Sì, non lo so. Sì, non lo so. Sì, non lo so. Sfate l'uomo! Sfate l'uomo! Sfate l'uomo! Cosa ne sai? C'era scritto! C'era il camion e c'era scritto così! La stazione Audi di Capi! Ma dai! Ho le NGG Audi! Hai il camion? Cosa ti rispettano? Dai! Va bene! Una basket e un massaggio! No! Era un camion, un camion! Due macchine! I pancani ripresi la mattina! Non c'è solio! Ma io sono le mascarine! Non riuscivo a fare la foto! No! Quella! Ma sono le briose al bar! Cosa hai capito? Samuè, troppo lontano! Vai! I cornetto per le moto! Dai! I cornetto per le moto! Il caffè? Sfine a retto! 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 Alle brutte! Gira, gira! Calma! Calma! Sono speso! Sono speso! Ehi, dai! Ehi, dai! Ehi, dai! Ehi! Travolo! Dai, recuperare! Dai, travo! Sfine a retto! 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 Passi, Ruben! Passi, Ruben! Passi! Sfine a retto! Vai giù, vai giù! Vai, Ruben! Vai, Ruben! Samu! Fatti vedere! Eh, cavolo! Eh, un... Cavolo! bravo Colle, bravo Colle, così vai in porta, vai in porta bella, bella, bella al piede, al piede hai già, sei già liquidato a tredicesimo TFR, era bene ecco, tanto, tanto di credo bravo, bravo Alessio bravo, bravo Ale ecco la, vieni, vieni bravo bravo Matteo vai Joe vai Joe tre, vedo, paro stinco angolo bravo ma come nome angolo? ma come nome angolo? ma esiste l'angolo? bravo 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 dai Sam, dai prima è un troppo adesso non è andato in cibo adesso fai il pezzo prima è un colpato presa, presa, presa presa, presa buona Alessio rimessa dai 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 buona Gabri bella gole, gole, gole dai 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 sono quindici minuti per te dai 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. No, no? a tutti. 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 a tutti.